musica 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 dai ma dai ma faccia sti compiti ah merda come si faceva questo oddio allora eeeh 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 eeeeh eeeh eeeeh eeeh eeeh i parlo papà facciamo i compiti eeeh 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 Sì, manue, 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 manue. Oh, anche i soldi, manue. Sì, io lupo ti. Oh, i compiti. Lo sono la mattina. Sì, devo bere. Devo bere Cos'è questo? Un Ronky Peaky No No Preferisco Eccolo qua L'amato Della casa L'amaro Montenegro Adesso Adesso Facciamo i compiti Iii Iii Ti prego Dai che devo finire la partita Clash Royale Devo finire la partita Dai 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 Spero che non mi vedrà nessuno Devo tenere qua Devo tenere Dai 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 Cardita Clash Royale Se ti passi Se ti passi Mi sa che sta arrivando Che poco Aiuto Porca puttana Eh Sì sì Sto studiando Sto studiando Sto studiando Gli genitori mi obligano sempre a fare i compiti Che rabbia di merda Dai matematica Uno più uno Più due Tre Divisione No Non devo sempre seguire i loro ordini Basta Ho deciso Me ne vado di casa No Bepp Impost Makale 1974 Di Cambio Studiare Sto studiando aquela v Ch Greens 可以 說 ac